si tratta di capire adesso se è stata una bravata, una stupidata, per non dire un gesto criminale. I carabinieri stanno facendo le loro indagini, ci auguriamo che arrivino presto al dunque. I carabinieri della compagnia di Vittorio Veneto sospettano che sia di origine dolosa l'incendio divampato in un casolare a 2 piani ormai disabitato, adibito a fienile e ricovero attrezzi in via Conge a Colle Umberto, di proprietà di un sessantenne del posto. Il fuoco ha raggiunto il tetto in legno e i danni sono stati ingenti, malgrado il tempestivo intervento dei vigili del fuoco. Un gesto volontario oppure un'imprudenza le cause del rogo? Un gruppetto di giovani è stato notato nei pressi dello stabile poco prima dell'incendio. Il sindaco, che si è recato personalmente sul posto e ai proprietari di immobili vuoti suggerisce di installare delle fototrappole, invita gli eventuali responsabili a farsi avanti. Ci sono testimonianze di persone che abitano lì vicino, i carabinieri già qualcosa sanno, quindi l'invito è che si facciano avanti, che è meglio per tutti.